Chiuso in pareggio a 24 milioni di euro il bilancio previsionale 2025-2027 del comune di Santa Margherita Ligure, il primo dell'amministrazione guidata da Guglielmo Caversazio, eletto a sindaco nelle amministrative di giugno. Il bilancio è stato approvato nel corso del Consiglio Comunale. Per l'amministrazione Caversazio l'obiettivo era quello di evitare tagli ai servizi senza alzare le tasse. Una volontà che è stata possibile perseguire, come ha dichiarato l'assessore al bilancio Sebastiano Teppati, grazie alla leva extratributaria, ovvero gli introiti del comune dove questo si fa impresa, come quelli del progetto Santa Margherita, affidataria del complesso di Villa Durazzo, degli ormeggi di transito, della security portuale e dei parcheggi a pagamento per la quota in capo al comune stesso. Per quanto riguarda gli investimenti, sono stati messi al centro gli interventi di manutenzione delle strade, degli immobili pubblici e della cura del verde, oltre al potenziamento della spesa in prevenzione del rischio idrogeologico. Tra le voci più significative anche quella relativa ai servizi alla persona, con la reintroduzione del centro di aggregazione giovanile, e quella del comparto turistico, dove l'amministrazione ha scelto di ridurre il numero di manifestazioni per ricercare un livello mediatico superiore. Critica l'opposizione, che lamenta una discrepanza tra il programma della campagna elettorale e l'operato dell'amministrazione Caversazio. Per i consiglieri di opposizione del gruppo Viva Santa, il piano delle opere e il bilancio preventivo non tengono conto delle grandi opere per lo sviluppo della città. Il parcheggio multipiano alla stazione e l'allargamento di via Trieste avrebbero una priorità minima e nel documento unico di programmazione non è stata menzionata Villa Carmagnola. Critiche anche per il mancato stanziamento di risorse per il progetto di riqualificazione del verde dei giardini a mare e per il sistema di gestione dei bus turistici, mentre per la mensa scolastica il gruppo di opposizione lamenta un incremento dei costi per le famiglie.